Oggio che ti salta adosso Ancora è come prima eh Ma la fai di quarta Palla di terza e tirala su un po' di E' quello il bello Ti prendiamo? Prendilo, prendilo Prendilo L'ho chiederto preparateli Ciao Ciao Tanto non si spegne E dopo si quando è giù per terra Dopo un attimo si spegne E muo? Tirala Oggio, occhio al mio cancello Oh Prendila Via via Vai avanti Vai avanti che arriva il Vito Ma che sei in pena questi Prendila Fai l'affare Vito Conviene con il brano Piano Oggio No L'importante è che è arrivata la moto prima, il problema è che se arrivi prima a te della moto dopo diventa difficile